Quindi, bando alle sbounce e andiamo su, hai capito? Grids, dell'Unity Grids Ovviamente, nemmo a bando, madonna che vuole la password Ma perché vuole la password? Vuole che mi incazzo Vuole che bevebbio, vuole che mi... Ma non capisco, quindi tu, Rogue, non l'hai giocato, però Unity sì? O neanche Unity? Mamma mia, che caldo, che cazzo che fa? Mamma mia, lui io andrò a scoppiare Voglio dare una capocciata al muro e fammi male Ho tolto ieri Sena Tort, si è perso io che... Entravo per sbaglio nel DLC Giochi tutti i Donnerogli e gli spin-offo di merda Hai fatto bene Ok, andiamo... Però mi sembra che Unity non abbia il fast travel Ma partiene un paio di bonti Oh, oh, sta esplodendo Che cazzo ha fatto? Vai, corri, corri, corri Ce la fai? Ok Ci metterò a dodici anni ad arrivare lì Come schi la fai? Di la fai? Di la fai? What? Sì, vabbè, ma è impossibile Ma io lascio perdere Allora, ma davvero, ma devo per forza... Non posso... Non posso... Teletrasportarmi Sta casa perché è rossa? Club non restaurato Che paio Che paio Finora di Unity il senatore penso che sia il migliore Se ti metto le mani addosso ti strappo gli occhi Lo giuro Ma è esploso per un attimo Perché se gioca meglio La storia mi sembra interessante E... Questo E non lo so, anche il fatto che i movimenti sono più fighi Cioè, non lo so Cioè, è proprio fluio quando sali sui muri, le cose, non... Non è un culo come gli altri, capito? Per foto, però, mi serve... Questo Ma soprattutto non ci sono le barche, esatto Infatti il titolo di ieri era Speriamo non ci siano le barche E... No, c'è un sacco di cose fighe Cioè, tipo... La personalizzazione della tuta Infatti me la so fatta rosa Però ho troppe cose da personalizzare E mi ha rotto il cazzo E... Le cazze, non so, più fighe L'inizio figo La cosa con... Col... Come si chiama? Il... Il rituale di... Accettazione nella confraternita era carino Anche se... Eh... La cosa del tutto reale non l'è lecito Non l'è reale tutto è lecito Non l'hanno detta Ma ok In teoria era la base Visto che lo diceva pure a Black Flag E... Per il resto... Ci sta Cioè nel senso... È Assassin's Creed Cioè nel senso... Niente di nuovo Niente di vecchio Che tu trei? Ma che vuol dire? Lo so io cosa vuol dire No, no, non salto dal mo... Ma perché non mi fa mai il salto ascensionale? Io non capisco E mo' lo fa Ma che vuol dire? Ma che vuol dire? Clamoroso, clamoroso Non so, i momenti soffighi E poi finalmente è epico di nuovo Fare queste sincronizzazioni di minchia Cioè prima veramente stavi lì E... E te dava niente Cioè al 4 e al 5 veramente Cioè avevi le... Le sincronizzazioni di... Puh, non lo so De... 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 De Guidonia Un vicino adesso veramente Yes Ok, perché adesso questo è un viaggio rapido E quell'altro no? Sono confusello Non vedo più la missione Ah, perché era qua? Guarda come lo liscia Io ero morto Ma perché esplode il gioco oggi? Ma perché esplode il gioco oggi? Ligualdi Ligualdi Aiuto ligualdi Cittadina assiste ti accuserà Ma che cazzo me ne frega? Eh... Più... Più luce dai Ok... Missione molto difficile Missione molto difficile Ma io non ho potenziamenti Eh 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 Cazzo mene 31 marzo 1791 All'esal Beh... Non mi sembrava così complicato Ah eh ok Questo muore Questo muore Eeeh... Ah carino anche il fatto che puoi camminare così Molto stealth Però... Ma non volevo menarmi con voi Mi sa che ho perso Mi sa che ho perso Mi sa che sono morto Ah faccio il penis Gioco morto Un po' Un po' Oh, baby, baby. Ma la smittonete spara a me, che palli. Ops, ops, scusate, scusate, aiuto, ops. Poi aver forer o l'arrivia. Ma dove cazzo lo trovo? Che, che, che sta... Oh, ecco ti... Eh, come ce l'arrivo qua? Tra l'altro lui dalla finestra non mi vede. Cristo... Chi è il cittadino? Lui! Ma erano quelli del furore? Ah, sì... Sì, vabbè, ma guarda quanti sono. Vabbè, per se ho fatto una cazzada. Ti farò soffrire. Mi tocca ammazzarli tutti. Madonna, è morto mentre dicevo mi tocca ammazzarli tutti. F**k. Ok, non dovrebbero... Però peccato che non posso più fischiarla, perché? Scusa? Ma che mi ritornano da fuori e mi rompono il cazzo uguale? Mamma mia, che cazzo di lei, io. Non andate troppo pesanti! Ecco... Ecco, un affaculo! Così se va. Figlio di troia... E ti debredo pure. Allora, toriamo non me lo dovrei per ora per cazzo. Ma vaffanculo. Perché è salito là sopra? Ma perché non posso usare la lama e sciottarli? No, devo per forza usare la spada di minchia. Non c'ho modo di cambiare i comandi, ma che vuol dire? Oh, vuoi saltare là dentro? E vai in avanti. Che gli ha detto da andare avanti? Non mi temi di coglione! Mazzate che ciecati! Mazzate che c'è un uomo morto! Ma perché non è morto? Oh, ho premuto il tasto, ma ho preso uguale. Mazzate che c'è un uomo morto! Sei morto, vero? E mi ha rotto il cazzo. C'ho l'accetta che è rimasta dura dura, però. E' possibile che ci stanno così tanti che mi danno a prescinde? Ma poi sempre brutti di merda. Non c'ho potente che parto sia qua. Oh, io non vedo un cazzo, cioè non puoi farmi tutto Sono infastidito E sono morto di nuovo Wow, wow, bellissimo Wow Attenti so più, ma non è che so più tosti Cioè devo potenziarmi per forza con le coche e palle Non posso scegliere di usare la lama O devo per forza usare la spada E questa cosa mi uccide perché voglio shottare tutti e andare a far culo E' molto fastidioso più che altro Ehi, il Papa ci ha condannati Yes Poi devo andare da là Credo Ma Cristo E' tutto bianco Ma puoi farmi tutto, non vedo niente Allora che devo ammazzare quello Ma com'è possibile? Ok Oh mio Dio Questo Io l'avevo visto quello stronzo Eh ma non Nessun suono Perfetto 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 Oh, oh, oh Eh Grenier Figlio di puttana Grenier si chiamava, no C'è qualcosa che non va Ah ma lo posso fare anche da qua? Ah ma lo posso fare anche qui Ma lo fucking go, ditemelo prima che lo posso fare anche da riparato Vi credo che non si potesse fare Ah vai sciroba banderole Ma chi m'ha visto? Ah il cerchinaccio Cerchino che non vedo perché la luce dei fuori è così elevata Da far morire i santi È ancora qui Sto qui da tre settimane E non l'ho mai visto lasciare la stanza Figura di scendere le scale Un lavoratore in dettaglio Let's go Forse ce la faccio No, come arrivo là? Ma perché ha fatto sta cosa? Non dico nulla Ma questo è il saggio Ma questo è il saggio? Prima voglio sapere di questo Non c'è tempo Ti dirò tutto una volta fuori Ma ora andiamo O torneranno le guardie Bene È un saggio lui No Controllano l'entrata principale Dovremmo scendere di sotto per evitarli Seguimi allora In silenzio C'è una volta che non andiamo a casa Eh ma non avevo capito che era un Non avevo capito che era interagibile Che dove dovessi entrarci dalla finestra Vabbè ma guarda quanti so Che poi bastasse tirare fuori la spada dalla cosa E fanno subito Amico mio Ma poi come mi faccio fuori che sto a 18 E ora? Ok mo Oh in due l'hanno scoppiati però Andiamo Sì Ok Quindi sto tizio che gli fabbrica le cose è un saggio Aspetta Aspetta Andiamo Aspetta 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 Andiamo Aspetta Un momento Aspetta Andiamo Aspetta Andiamo Dai altri Ci stanno Che sbord Ok Ok Vabbè questi si possono far fuori Sì sì però Madonna se non ci riuscivo Che figura da coglione Voglio muoversi ma non so dove Ma poi non ho una pistola Quello mi ha detto tienila Resta lì Cioè non ho una pistolina La missione prima me la vanno regalata Però 1 2 3 4 Eh non si poteva E vai Due ore di questo Vedi vedi Io volevo ammazzare lui per primo Ok Bro No no Ma dai Madonna No te prego Questi c'hanno di checkpoint Di merda Per favore Ti supplico Ti supplico Ti decublico Ti supplico il cazzo Ti prego Ok meno male Però mi ha levato tutte le munizioni Ma porco dio Ma l'ho ucciso io per sbaglio Ho sprecato una munizia Anz Stai zitto Stai zitto Fai il combattimento Cioè è più bello Ma contemporaneamente Anche un dito in culo Cioè è veramente palloso Ogni volta dove sta lì Par Un cazzotto Par Un cazzotto Stai qui Un cazzotto S哪裡 Un cazzotto Stai con Ma non me l'aveva visto Oddio Ma davvero la pistola ha preso Eh si fa pure lo sventolino caspata Coglione Ah ma perché prima c'erano dei più sotto E sono arrivati sopra E ovviamente Sono stati scuppiati Forse posso uccidere lui Perché non posso più fischiare Che palle È una cosa fichissima Ah uno di voi dovrà finir qua Cioè nel senso Se l'è scogliata in un attimo Cioè pure io non ci ho pensato che potevo semplicemente Ah qua ce l'ho già arrivato però Fuck E mo come faccio Ok devo aspettare che stanno girati sti due No devo vederli però Levarmi dai coglioni Che ha detto cazzo E vabbè capirai E vabbè capirai Nooo Da ma non ciò che mi ha giocato Corri corri E tu fermati un attimo Tu uccide lui che se no mi spara No No non ti tiri farà Devi rollà Rolla Figlio di puttana Niente eh Non ci si riesce Poi puoi correre via Entra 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 Ma cazzo mi levo da uno No Ciao E vabbè però se non lo vedo Oh mio dio voglio morire adesso Ok quindi me li devo tenere da parte Per quell'ultima stanza Le lame gelate Perché altrimenti non Non ci si riesce Questi li devo ammazzare Alla vecchia maniera Alla vecchia maniera E vai Ok Di qua Di qua Eh come cazzo Questa tosta Quello o così o così Di qua Che è troppo grosso Oh Oh Che è già stacco Puoi riposarti Beh E domina Comunque Che è già stacco Oh È uno Deve morire però E vabbè però Ok se è uno solo Riesco a gestirlo Ma già due De questi grossi Non È la mia fine Ok Ok questo per qualche motivo Qualche motivo cammina qua Ok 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 Deve riuscire per forza ok dovrebbe andare meglio perché dovrebbero ammazzarsi tra di loro basta un'accettata e si scoppiano di cazzotti che mi parecchio la pagherai che cosa pagherai non c'è bisogno di far cos'è capito la pagherai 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 mamma mia che fatica del cazzo è uscito da qua Cioè guarda che strage Eh tipo il saggio ma Un momento cittadino Al culo dov'è ora? Al culo dov'è ora? Non lo vedo più Non lo vedo più è morto State allerta Vabbè stava a terra ma non l'ho ucciso Questa cosa non Non la comprendo Cambio di piani I vostri giorni d'antirivoluzionari sono finiti Mamma mia muore più Mamma mia No, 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 no Germaine Cambio di piani Oh bene, ascenso Hai sposo tutto, hai sposo tutto Dai ma cazzo però È scandaloso che neanche un colpo Entra Niente di stupido Ora lascialo andare Indietro Indietro Scusi davvero che cazzo si fa Fotte così Cosa ho fatto Quello che dovevi Vieni Andiamo Quello dovevi Sei un saggio Sei Sì, sì, certo Che cazzo è quel Sì, sì, certo Sì Ah io devo seguire lui Cioè io lo salvo Io devo seguire lui Buongiorno Buongiorno E' benvenuto Grazie amico mio Mi hai reso un grande servizio oggi Forse puoi rendermi il favore Sì, ma certo Ho realizzato il primo anni fa Per conto di un cliente Di nome Lafreniere Era una commessa insolita E in effetti Mi ha incuriosito Di recente Ho indagato sul conto di Lafreniere E Ho scoperto una cosa Incredibile È un templare È questa la verità? Sì Io credo di sì Sono rimasto abasito In ogni caso Alla fine Lafreniere Ha saputo delle mie indagini Mi ha tenuto imbottegata allora Lavoravo Per lui Arnio Dove lo trovo? Eh, dove lo trovo? Lafreniere è un tipo Difficile da individuare Di recente Ho sentito che parlava Di consegne da proteggere Alla holoplay Qualcosa di losco Ma non so cosa Se posso Perché ti interessi a lui? Ha ucciso una persona a me cara Voglio sapere perché Capisco Mi dispiace molto Presto torneranno a cercarti Ti conviene sparire Andiamo ad uccidere Lafreniere A me giustamente Loro vogliono i ricordi di Arnaud Perché ha visto il saggio E vuole sapere quando lo hanno seppellito E dove Che dici? La mappa riappare? Oppure... E' stato difficile Ma alla fine ce l'ho fatta Ma finalmente non cade più Se si scontra con due persone Cioè questi sono gli eventi che voglio E ah basta Se li uccidi via No che passi li uccidi Devi inseguire il tizio Poi devi saltare Oh Sono cose che devo fare per strada Passando Oh my Guarda che comincio a pensare Come sa che a sto punto Erano doppiati in italiano Gli altri perché erano ambientati in Italia No? Carichi da proteggere Vuol dire che devo pedire a qualcuno Vero? Bene la freniere Dove ti nascondi? D'annato idiota Non puoi fare quello che ti pare Nella mia zona Vabbè Ma come cazzo mi hai visto? No Non so come cazzo ho fatto Guarda sul murio Zelda Questa roba basterà per un esercito Come ci interverò Qual è il brutto? Perché non me lo fa uccidere? Perché non me lo fa uccidere? Ovviamente qua le attaccavo E' tutto in sacco Continuando a farlo così Fanno salire sempre in testa Ti giuro Ma se invece Visto che Non me ne fotte un cazzo Ma che ritorno dentro Che tanto loro stanno fuori Ricordati di accendere la tua pipa La freniera ha in mente qualcosa di grosso Ok ma devo passare da qualche parte strana Oh niente Oh da dietro C'hanno l'ultra estinto Sti figli di troia inutili Oddio mi dirò il controller al muro Cioè non è possibile Non è possibile che ogni missione sia così difficile Non c'ha senso Un quantitativo di armi La freniera ha in mente qualcosa di grosso Ok e adesso Ok e adesso Il problema è che iniziano a sparare I figli di puttana Va bene Cioè che non c'è nessuno stealth da fare Se butto la bomba fumogena Vedono che la butto Perché non la tira Ma la butta ai piedi Una quantità di armati Incredibile Lafreniere ha in mente qualcosa di grosso Lafreniere Lafreniere ha in mente Va bene Potresti Shottato Shottato Sono a un passo Sono a un passo Dal chiudere E infatti Eccolo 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 Eccolo